Ben ritrovati amici sportivi, un saluto da Claudio Costanzo. Si alza il sipario sul campionato di prima categoria siciliana e dal campo Marullo di Visconte che riparte la marcia dei biancazzurri di Mister Caruso, che hanno visto nella passata stagione spegnersi i sogni promozione solo alla finale playoff contro il Fiumefreddo. Dall'altro lato il Città di Villafranca, ospite dell'Atletico Messina, ha raggiunto la salvezza solo all'ultima giornata. Stati d'animo diametralmente opposti per le due squadre, quando possiamo invece passare a elencarvi gli 11 scelti dai due mister. Tanti volti nuovi per i biancazzurri del presidente Baldari, che si sistemano con Terranova tra i pali, linea 4 formata dallo nostro Sfameni, Bonsignore e Nicocia. Il trittico di centrocampo vede Cenci, Rizzo e La Vecchia, con Bonanno dietro le due punte Calarco e Pagliaro. Risponde dall'altro lato mister Beninato del Città di Villafranca con Parisi tra i pali, 2 Mazzeo, 3 Tricomi, 4 Cardaci, 5 Buonaccorso, 6 Affè, 7 Romano, 8 Sottile, 9 Fucazzotto, 10 Lavalle, 11 Aloisi. Quando possiamo passare a raccontarvi quanto accaduto nel rettangolo di gioco, si apre dopo 4 minuti la gara con questo mancino di Fucazzotto che diventa facile preda di Terranova. Dall'altro lato la risposta del Messina è affidata a questo mancino di La Vecchia, che non riesce però a trovare la precisione, solo potenza per lui. Città di Messina però trova un'ottima azione in verticale, Calarco spizza per Pagliaro, sponda per Bonanno, anch'esso non riesce a coordinarsi al meglio per creare grattacapi a Parisi. Dopo un quarto d'ora, altra occasione per il Città di Messina con questo calcio di punizione ai 25 metri, Barrizzo. Si apre la barriera che però riesce comunque a deviare il pallone in corner dagli sviluppi del calcio d'angolo successivo. Palla in mezzo all'area, ancora Bonanno però non riesce a coordinarsi al meglio. Si riaffaccia però in avanti il Città di Villafranca che ha una clamorosa occasione con Fucazzotto che di testa scavalca Terranova, ma non riesce a trovare il gol che poteva valere il vantaggio per i suoi. L'Atletico Messina però è ancora avanti e qui con La Vecchia cerca di pescare il jolly della domenica da distanza siderale, quando il Città di Villafranca però si riaffaccia in avanti con questa palla in verticale con Fucazzotto, che però viene fermato in posizione di offside dal direttore di gara Smario di Catania. Vediamo come forse sembra essere al di là dell'ultimo difensore Bonsignore, l'ex attaccante di Pistunina e Camaro. Si chiude però ancora con un'azione del Villafranca che scodella dentro questo pallone. Sul secondo palo arriva Loisi con la rovesciata, mette dentro all'indirizzo di un compagno. È stato Buonaccorso che non è riuscito, anzi Tricomi che non è riuscito a mettere il pallone in porta proprio allo scadere della prima frazione di gioco. Infatti arriverà di lì a poco il duplice fischio del direttore di gara Smario, che manda le squadre a prendersi un tè caldo. Inquadrati anche i supporters del Città di Villafranca che hanno seguito la squadra in trasferta. Un'occhiata al cronometro per il signor Smario e si può ripartire con la ripresa. Ancora col Villafranca che da calcio piazzato prova a creare le occasioni più pericolose. Qui però non riesce ad arrivare nessuno. Dall'altro lato Atletico Messina, la palla ballozzo dal limite dell'area, vi si avventa Rizzo che al suo esordio stagionale con l'Atletico Messina trova un destro prorompente che si spegne alle spalle di Parisi. Eurogol del Ludo che va ad abbracciare il proprio allenatore. L'ha fatto col destro che non è nemmeno il suo piede. Città di Villafranca che allora prova subito a rimettere in piedi la situazione. La palla dal binario di destro viene scodellata in area, riesce a uscire Terranova. Sulla ribattuta però riesce ad alleggerire la difesa dell'Atletico Messina, che qui con La Vecchia mette dentro questo pallone all'indirizzo di Pagliaro. Stop di petto, si coordina col destro ma la sua mira è imprecisa. Questa volta il calcio di punizione è da una zona interessante, tanti uomini sul punto di battuta. Andrà La Vecchia, è debole il suo destro e viene mandato in corner. Dagli sviluppi è lo stesso Rizzo a mettere la palla sul primo palo, incornata vincente di Mirko Pagliaro, che al 71esimo minuto di gioco firma il 2-0 dell'Atletico Messina, che mette la partita in discesa per i suoi, lasciato colpevolmente solo sul primo palo, quando mister Caruso comincia a predicare calma ai suoi ed effettua il primo cambio con Galletta che prende il posto di Pagliaro. Città di Villafranca che ora è chiamato a un'impresa molto ardua, ma qui è una
occasione clamorosa ancora una volta con Fugazzotto che tutto solo sul secondo palo non riesce a battere Terranova. Qui Aloisi invece va via a Nicosia, calcia sul primo palo, Terranova gli sbarra la strada e manda il pallone in corner. Ora ci prova con veemenza, con la forza della disperazione, la formazione bianco-verde, quando arriva anche una doppia sostituzione con Insana che prende il posto di Nicosia. 49-5, terzo cambio per l'Atletico Messina, 49-10. Entra in campo anche Bottaro per Calarco. C'è un'altra occasione e ancora Fugazzotto, l'ultimo a mollare. Il suo calcio di punizione però termina alto e sarà questa l'ultima emozione della gara. Un Atletico Messina meno bello ma più cinico porta a casa la prima vittoria stagionale contro una diretta concorrente al salto di categoria. Grazie alle reti di Rizzo e Pagliaro i 3 punti restano al Marullo di Visconte e allora da Claudio Costanzo non resta che ringraziarvi e darvi appuntamento alla prossima settimana. Restate connessi e sfondate il tasto mi piace.